Questa l'ho scritta nel 65, quindi molti di voi ne erano ancora niente. Casale me, Casale me, Casale bello. Chi vede la vicenda, tra due file di alberi, ti vede l'auto e bello, perché su me è nascita. Per venirti a trovare, se ti arrabbacchè, ma una volta che arrivate sopra, mezzo buono come te, la mera, la montagna, il fiume, le colline, la campagna più colore, secondo le stagioni. Un laghetto alla torretta, che appena il sole esce la mattina, leva le stelle, schiarisce il mondo, dice alla maiella, fatta più bella. Proprio a quel momento, le trotte come le saltielle, e lo buscatore si sbizzarrisce. L'orto di Cristo, scendono due scalette rite rite, le loggie piene ruote, le piene di fiore, e non profute. Più sopra, la chiesa e la torre. A ogni botte di campagna, non avremo da piccione, volo sopra con le giannini, e se ne arriva l'uno. Dalla chiesa al mondo, scalette scalette, segala la piazzetta. due fili di casa, stai a braccietti, il corso alberato, ecco, senza apparare. Bella la chiesa. Più bella è la villa attorno, a dove si sono, si abballano e ci si fa l'amore. Cazzo è la mia. Tu ci andiamo a me. Appena da te, ma non sei nanzi, braccio a te, mi vedo l'ora di armonia. Grazie. Bellissima.